Preghiera della sera Abbi pazienza e perdono Gesù per noi ciechi che stentiamo a comprendere. Trascinaci nel raggio della tua luce che è la sola nostra luce. Così, ripieni di te, possederemo i tuoi occhi già in terra e passeremo nel mondo con il tuo cuore. E anche se i nostri occhi si chiudono alla luce del giorno per il riposo della notte, non si spenga in noi l'amore e fa che ci risvegliamo pronti a seguirti e ad ascoltarti per poter portare te e solo te agli uomini del nostro tempo. Amen.